Grazie a tutti 2, 1, via, vai destra 5 In sinistra 4, per destra 4, subito sinistra 4 apre Destra, sinistra 6, 30 Al bianco, sinistra 4 Per destra 4 lunga, 20 Destra 5 vai, 30 Destra 4 più lunga Per sinistra 4 vai Per destra 5, al rosso chiude 4 meno Ripeto, al rosso chiude 4 meno 20, destra 3, subito sinistra 2 gira 30, sinistra destra 20 Destra 4, 30 Destra 4 meno, 20 Destra 5, subito anticipa, destra 4 meno Sinistra 4 doppia Per destra, in sinistra 2 gira Sinistra destra 3 30, sinistra 5 lunga, in subito anticipa, destra 4 Subito sinistra 4, al ponte, sinistra 2 Destra 3 vai Destra sinistra 4, al paletto, destra 3 più Per sinistra 5 vai, 30 Occhio alla prossima postazione sulla destra Destra 3 gira Scusami Per sinistra destra 4 Sinistra 3 gira Per destra 4 Sinistra destra 4, subito sinistra 3 più Per destra 4, in sinistra 3 più Per destra 4, apri vai, 30 Cicane, entra sinistra 30 destri Sinistra 4 lunga lunga Attenzione, al ponte chiude 3 doppia bastarda Ripeto, al ponte chiude 3 doppia bastarda Destra 4 lunga chiude 3 Per Sinistra destra 5, 20 destri Sinistra 3, per destra 4 vai 50 Al ponte, al ponte, destra 3 stringe E subito sinistra 3 20 Destra 4 vai, 20 Sinistra 3 più Subito destra 3, in attenzione, inversione destra Sinistra 4, 50 Sinistra 4 Sinistra 4 Destra 3 più Al ponte, sinistra 3 Pierro, destra 4 In, sinistra 3 lunga, 20 Al ponte, a rosso, destra 3 Subito sinistra 2 Destra 4 Sinistra 3 Destra 4 sì Per sinistra 5, 30 Destra 4, 20 Sinistra 4 lunga, al bianco chiude 3 Subito destra 2 Gira Sinistra 4, 20 Sinistra 4, per destra Subito tornante sinistra, subito tornante sinistro 20 Destra 5 vai 20 Destra 3 meno Subito sinistra 3 Al ponte chiude 2 Ripeto, al ponte chiude 2 Destra 4 Al bianco destra 4 Torna a cento vista Alla pianta Attenzione Destra 2 più Bastarda Al rosso Sinistra 2 Gira Subito destra 3 vai Destra 4 Sinistra 4 Destra 5 Sinistra 5 sì Per destra 5 Doppia 50 Destra 4 Due tempi Per sinistra Destra 3 Al giallo Destra 2 Gira Sinistra 2 Per clap Sinistra 3 Tripla Per Destra Sinistra 6 Al bianco Destra 4 Attenzione Subito Sinistra 2 Apri dopo All'albero Destra 3 Per destra 2 Gira 30 Sinistra 4 Alla pianta Chiude 3 Ripeto Alla pianta Chiude 3 Destra 5 Sinistra 5 Sinistra 5 Attenzione Destra 4 Subito Sinistra 4 Sconnesso In Destra 3 A gancia Sinistra 3 Più lunga Per destra 5 20 Destra 3 Sinistra 4 A rosso Destra 3 Più 20 Sinistra 3 30 A rosso Sinistra 4 Destra 5 Sì 80 Sì All'albero Destra 5 Subito Sinistra 4 Frena Destra 3 Gira Destra Sinistra 4 Meno 30 Sinistra 4 Meno 50 Griglia Sinistra 4 Lunga In Sinistra 3 Più Per destra 4 Al ponte Destra 2 Gira Destra 5 Sì In Sinistra 4 Pena 50 Clap Vuoi ripetere? Scusa Sinistra 4 Meno 50 Clap 20 Sinistra 3 Più Accendo Sinistra 30 Stacca Destra 2 Gira Subito Sinistra 4 Due Tempi Ripeto Destra 2 Gira Subito Sinistra 4 Due Tempi Per destra Sinistra 5 Lunga Clap A rosso Destra 2 Gira Su stop Occhio che sporco Bravo Bravo Sous-titra 5 Sous-titra 5 Grazie a tutti. Grazie a tutti.